Good morning Italia Oggi dove andrò Chissà lungo la strada Quante storie ascolterò Io sono americano Ma ho una seconda casa Il Friuli Venezia Giulia È una terra di confine E quando si parla di confini Ci sono sempre più punti di vista Cosa stai facendo Joe? Sto facendo quello che ogni uomo In la storia ha sempre fatto Sossegnando il mio proprio territorio Eccola Antonia mia Benvenuto Paolo Ciao Tutto bene? Sì il cestino da picnic Hai visto? Ti ho portato un po' di prodotti Del tuo Friuli Venezia Giulia Grazie ma la borsa è bellissima Oh Keep on feeling better I'll be pleased and stay Really doesn't matter Wake me up today Tarata Tachata E' tutto ciò che resta Sarà sempre una festa Con il vino che si versa in compagnia Good morning, Italia